Musica Lei è un poemo, dovrebbe vergognarsi di fargli certe domande Non voglio dire niente di male, se no non avrei fatto quella domanda innocente Conosco le sue idee signora Coperca Io non ho idee, ho una trattoria Sei deficiente Ma gli ordini, signor Caposquadra, sono deficiente Non ci posso fare niente Mi hanno già riformato da soldato per idiozia Sono stato dichiarato ufficialmente idiota da un'esimia commissione medica Quanto a lei, signor Schweik, si ricordi la massima Paga la tua birra, sediti e chiacchiera di quel che vuoi Lei però, signor Schweik, ha chiacchierato abbastanza Non per una, ma per due birre Benedì è un altro E l'ordino Hitler è uno dei massimi architetti della storia E sopra, e sopra Brema è ridotta a un mucchio di macerie Le ho vendute due dozzine a un sotto ufficiale tedesco Ora ti scrivo ancora una volta E poi Mai più Signor Schweik, meno scherzi Sono cose di cui noi non sappiamo niente Tranne che esistono Perché sono fatti soprannaturali Solo che noi, del reparto indagini, non abbiamo tempo da perdere Red Schneider Io penso che siete una merda